che bella che partenza ragazzi ragazzi si parte nuove avventure oggi giochiamo in casa primi raggi di sole sul sella fa primi sul champac champai e via vedete che vuoi su eh vedete che voglia fare il canale con noi chi ci fa il tifo oggi eh ci fa il tifo? ciao ciao felice guarda che luce che ci accompagna oggi santi va scura non è ancora fatta no no ancora è l'ora di tritarla insieme grande ombra sulla polvere due maglietta ragazzi al sole era meno 10 all'ombra giornata da urlo eh c'è una nuvola aria terza ottima visibilità però sempre rendersi conto anche di quello se stiamo sognando o meno oggi dream team qua eh oggi daremo il meglio facciamo i cristalli discesa pronti ma lala ma lala ma lala ma lala ma lala Alcana man, Japanese, German, and Colombian, Chinese, and Russian, and African, American, Spanish, and Canadian, Dutch, and the Swedish, Brazilian, to the Syrian, and the Indian, and the Jamaican, and the other Japanese, Korean, and the Japanese, and the German, and the Mexican, and the Spanish, and the Asian, and the German, and the Spanish, and then Spanish, and the Asian, and the German, and the Chinese, and the Japanese, and the German, and the Japanese. Why are they not talking about that? So, I'm sorry. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Che belle tracce. C'è l'imbocco della mitica Vascura, ragazzi. Vascura, ragazzi. A dicembre. Vascura, 14 dicembre, prima di stagione, ragazzi. Mollola. Vascura, 14 dicembre, prima di stagione. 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 Vascura, prima di stagione. Vascura, 14 dicembre. Vascura, 14 dicembre, prima di stagione.